Sarà sciopero il prossimo 2 maggio per i lavoratori impiegati nella vigilanza privata e nei servizi di sicurezza. Persone che trasportano valori nei mezzi blindati, che garantiscono gli accessi di luoghi come tribunali, ospedali, fabbriche e supermercati e i cui stipendi, in certi casi, non arrivano, pur se occupati a tempo pieno, a nemmeno 800 euro al mese. Le paghe, dicevamo prima, sono molto basse, i servizi che vengono richiesti sono sempre più elevati e numerosi e c'è un utilizzo in maniera massiva dello straordinario. Quindi per arrivare a una paga dignitosa, decorosa, paragonabile ad esempio a quella del settore del commercio, la Guardia Giurata non può fare 8 ore al giorno, deve fare 12, 14 con turnazioni che sono massacranti. Una situazione paradossale causata da un contratto fermo da oltre 6 anni e mezzo, senza mai nessun adeguamento salariale a fare da contrappeso ai continui aumenti dei costi della vita quotidiana. Il minimo dell'aumento contrattuale deve essere, la richiesta stata fatta era di 120-150 euro, che è stata comunque mandata a stendere con una proposta che alle ultime trattative era ferma agli 80 euro di rinnovo, però tra l'altro rinnovi spalmati su 4 anni, il che vuol dire che mi porto a casa 20 euro all'anno. L'obiettivo di CGIL, CISL e UIL è quindi distante dalla controfferta delle organizzazioni datoriali. Il punto d'incontro sembra essere oggettivamente lontano.